Buongiorno a tutti, sono Marina. Oggi ci troviamo in Bussolengo. Vi porto con me a vedere un locale commerciale di ampia metratura. Andiamo subito. Come potete vedere, l'immobile ha ampie vetrate e questo permette la luminosità all'interno per chi lavora in questi spazi, ma soprattutto la visibilità nella strada principale. L'immobile presenta una generosa metratura, questo permette all'acquirente di personalizzare a proprio uso tutti gli spazi. Al piano seminterrato abbiamo un bagno con i servizi igienici, inoltre anche uno spogliatoio o magazzino.